Anticipazioni della Rosa della Vendetta per il 10 novembre. La serie turca La Rosa della Vendetta è prossima alla conclusione, con l'ultimo episodio in arrivo. Nella puntata di domenica 10 novembre, si prevedono eventi drammatici che coinvolgeranno i protagonisti, in particolare Gulcemal, il quale reagirà alle continue delusioni accumulate nel corso della trama. Gulcemal è il gesto estremo, il protagonista si troverà in una situazione disperata, tanto da decidere di buttarsi dalla scogliera, cercando di porre fine alla sua vita. Questa scelta estrema è frutto di tre gravi delusioni. La prima arriva da Deva, che, nonostante i sentimenti, esprime la volontà di non rivederlo mai più, la seconda proviene da Gara, di cui scoprirà la verità, infine, Zaer affermerà di non averlo mai amato, segnando un colpo difficile da affrontare per lui. Lo sviluppo della trama. Nella medesima puntata, Gara rivelerà a Gulcemal la verità sul suo vero nome, Firuz, e sul suo passato. La reazione di Gulcemal sarà di delusione e sconforto, tanto che deciderà di allontanarla, lasciandola senza un tetto. La donna, nella sua ricerca di aiuto, si rivolgerà a Deva, ma verrà rigettata. Nonostante ciò, Gara non si arrenderà e aspetterà un cambiamento d'animo da parte della figlia. Nel frattempo, Gulendam cercherà di scoprire le vere intenzioni di Mert e, alla fine, si sentirà toccata dalla proposta di fuga del marito, il quale desiderava iniziare una nuova vita con lei. Risvolti drammatici e salti temporali. Nel corso della puntata, si evidenzieranno anche nuovi sviluppi. Deva vivere un momento di shock per una rivelazione. Gulcemal, in un momento di intimità con Deva, scoprirà una lettera in cui ella comunica di voler interrompere ogni contatto. Nella stessa dinamica, Deva manifesterà il desiderio di lasciare tutto per ricominciare. Alla fine, Zaer subirà la caduta della sua azienda e, a seguito di un salto temporale di 5 anni, si mostrerà segnato dalla demenza senile e dal dolore per la scomparsa del figlio, mentre Deva avrà dato alla luce un bambino di nome Cemal.